Questa volta lasciate che sia felice. Non è successo nulla a nessuno, non sono da nessuna parte. E succede solo che sono felice fino all'ultimo profondo angolino del cuore, camminando, dormendo o scrivendo. Che posso farci? Sono felice. Sono più sterminato dell'erba delle praterie. Sento la pelle come un albero raggrenzito e l'acqua sotto. Gli uccelli in cima, il mare come un anello intorno alla mia vita fatta di pane e pietra la terra. L'aria canta come una chitarra. Tu a mio fianco sulla sabbia. Sei sabbia. Tu canti e sei canto. Il mondo è oggi la mia anima. Canto e sabbia. Il mondo oggi è la tua bocca. Lasciatemi sulla tua bocca e sulla sabbia essere felice. Essere felice perché sii, perché respiro, perché respiri. Essere felice perché tocco il tuo ginocchio. Ed è come se toccassi la pelle azzurra del cielo e la sua freschezza. Oggi lasciate che sia felice. Io e basta. Cono senza tutti. Essere felice con l'erba e la sabbia. Essere felice con l'aria e la terra. Essere felice con te, con la tua bocca. Essere felice.